Io credo che l'angelo Bustade entra in qualcuno che ci sta vicino e che ci protegge Silenzio! Cazzo hai fatto? Sono padrona della musica! Svettetela! Svettetela! Papà a Lucrezia mamma a Donagina Perchè ti metti sempre in mezzo? Non ci vorrei sembrare una bambina abbandonata per questo sono così libera Che figo Svettetela! Cercava solo un pochino di comprensione un amore compatto e dolce voleva solo un po' di vita Io me la spasso proprio alla grande